Grazie, graziosa! Ma senti Rino, che vi dici di cominciare con una festicciola tra amici? Sì, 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 dai, dai, dai! Con che cosa? Con la nostra canzone! Bravi! Allora bambini, forza! Tutti quanti alla festicciola di Bocconcini! Si cuoce, si frigge Cosa, cosa? Si mangia, si beve Ti prego, facci un indizio Forse impastiamo? Impastiamo! Forse frulliamo? Frulliamo! Oh, chissà! Forse affettiamo? Affettiamo! Affettiamo! Si cuoce, si frigge Ma avete capito? Con noi c'è Ping C'è Pong E anche Freddy di frigo La porta! Ragazzi, che forza! Cucinate con noi! Oh, che bello!